Qui? Aspetta. Non abbiamo vantaggio qui. No, perché il bullista passa un quello allora come si fa? Adesso me le mano. Meno con la giura? No! Che vogliono se A quando hai seriato? 86. Porca miseria. Tu facevi pure bodybuilding, l'ho vista le foto tue? Bello mio, questa è roba del pagato. Pagallo, se dico che il 24 maggio giovedì sera schiumavo. Pure io sono con il viso, ma io lo sapevo. La concentrazione è una cosa molto importante, ok? Io di solito faccio, prima di tirare la boccia, faccio un respiro, mi riossigeno e poi vado giù e lascio la boccia. Il ragazzino deve contare un attimino fino a 10, ok? Si concentra, sta in concentrazione e poi si mette giù e lancia la boccia, ok? E allora è concentrato e può regolarsi con la forza e con la direzione. Però c'è sempre da stargli dietro, Cioè, ho saputo che avete fatto un corso per bambini qui delle elementari. Dimmi qualcosa per favore. Io non so niente. Abbiamo fatto 260 bambini di diverse classi, da quarta, quinta. Quanti bambini insomma? 260 bambini. Bambini, 260 di Corridonia. Di qui delle scuole allora, elementari. Colbuccaro, Col Corridonia, zona industriale e San Claudio. E come si sono... Abbiamo fatto con la scuola boccia che abbiamo due istruttori che andavano su alle scuole elementari e avevano quell'ora di lezione, insomma. Teoria, esatto. E qui l'abbiamo messo in pratica. In pratica. Esatto. E come si sono sentiti questi bambini? Benissimo, tutti quanti hanno vuole bello. seguitare a giocare, vuole venire, solo che questa è una questione poi dei genitori, capisci? Non è che noi, per noi va benissimo se vengono, però bisogna vedere i genitori se sono... Sì. Se va via la boccia, due punti nostri. Dai la boccia, va bene? Alla boccia! Aspetta però, prima fa l'abito via. Aspetta l'abito, lo zoppi, capito? Dai!
Con i miei. Samantha, se stai seria. È buona! Centrale devi costruire. Quella costava un 3/4 a destra e aveva Buona Eli, bravo. Bravo Eli. Mirko, dai, ora. Occhio, devono tirare. È buona. Sara. Oh, scatto là, le voci e i chiappi. No. Ce li devo mettere. No, scusa. Giulia. Cavolo, che miseria, che botta! Per favore! Attento, attento! Attento! Buon amico. Attaccate quasi. Sì. Attaccate forte. Non è uno. Oh, ci vuole un metro. Ci vuole un metro. Sta preciso, Chiama Stizza, A stizza. Ma non c'è. Chiama Stizza. Te lo metti a fare questo gioco tu? Ci provo. Perché ho visto che tiri bene, guarda, pensato proprio, guarda, te lo dico da non esperto, però Ci provo. te l'avrà detto tuo padre. Sì, me penso. l'ha detto. Questo. Il tiro? Ci vuole proprio un caffè prima del tiro? Sì. Benissimo. E noi... Corta. Non doppiare niente il zucchero. Com'è questa storia del bambino di 3 anni, tuo nipote, che A 3 anni già giocava a bocce, qui dentro? Sì, sì.
Ma poi che ha fatto? Che fine ha fatto? Eccolo là. Qual è? Stefano! Il Maradona. Quello azzurro e a bianco? Sì, sì. Eccolo. Quello. Nipote del presidente. Quello è tuo nipote dove sta? Fratello di Giulio. Lui era da creare. Lui era. Sì, sì. Qui dentro c'è molto scoprire sia se stessi Sì. che anche ciò che ci circonda. C'è di mezzo la fisica nel gioco delle bocce, ma c'è anche di mezzo il capire se stessi, dosare le forze, la calma, la concentrazione. Quindi una persona che è incazzosa sempre, non ce la fa a giocare. Sì, ce la fa. Se si calma. Qui non puoi tirare incazzato una doccia. Devi per forza. Assolutamente. Conoscere se stessi? Ti fa conoscere Quello che sei. quello che sei, le tue doti. Le tue doti. 55! Vero. Poco più! Sola, vai! Il gioco quella è la gara del Presidente della Repubblica, il 2 giugno. Ah beh. Niente ragazzi, stiamo alla Boccia, questo è uno dei posti più tranquilli di Corridonia, come si suol dire, e ve lo consiglio molto come posto perché se volete giocare a bocce, volete fare una partita, è tranquillissimo come posto, si mangia bene e si beve bene. Si beve bene. Quindi sembra il top. Sembra il top? Sembra il top. Ma scusa, ma tu sei giovane? Sì, 23 anni. 23 anni. Perché non vai a Civitanova? Ma perché sto molto meglio a Corridonia, ecco, soprattutto in questo posto che è molto tranquillo. Tranquillo, molto ristretto e siamo tra di noi, ci conosciamo tutti, quindi Quindi chi vuole giocare a bocce gioca a bocce, certo, se no sta qua, prende l'aria buona, parla. prende una pizza, quello che vuole e sta tranquillo. Questo è positivo. Che lavoro fai? A Curatore di professione. Congratulazioni. Grazie mille. Buonasera. Buonasera. Ho saputo che stai vincendo, è vero? Più o meno. È una notizia che sta circolando nel bar. Andiamo. Il capitano chiama. Ah, questo. Va bene veloce? Per carità. Vieni qua, tirare a me, vieni, dopo cercare di farti sbagliare, Accendi Giulia. Dai, ci provo io. Vai giù, fammi da... Domani non lo so. Ci tirate 4.
Sì, una domanda te la posso fare? Allora, io chiedo in giro, gli amministratori a volte sono molto chiusi, ma io ho saputo una cosa, non so se è vera, che qui hanno messo i soldi qui dentro, l'amministrazione comunale, il comune di Corridonia. No, questo sarà un fondo del CONI. E va bene, comunque è avvenuto grazie anche all'amministrazione. Esatto. Ma poi ho saputo che qua dietro fanno dei campi di Padel. E che è il padel? È il tipo tennis, no? Quello che faremo adesso, quello che è tutto vabbè, buono. vabbè. Però fanno 2 campi? 2 campi da padel, sì. Sì, ma ho saputo anche altre cose, che stanno sistemando le sieghe. Che cosa fanno? Qui sotto fa tutto quanto un viale che collega la Villa Fermani, che bello, che gira intorno alla Vocciopila, campi da padel, campi da tennis e ritornano in Villa Fermani. Quindi è un tutto unicum. Dovrebbe essere una cosa con... eccezionale, dovrebbe essere una cosa eccezionale quando è finito. Il programma che ci ha fatto vedere dovrebbe essere una cosa veramente. Chi è che ve l'ha fatto vedere? Che quello che ci ha spiegato l'assessore il coso, come? Matteo. Ah, Matteo. Esatto. Grassetti. Ma aveva detto qualcosa anche lui, ma io sai, se non mi dico sempre, perché non lo fate sapere? Dice quando sarà fatto, ma a me piace, la gente me lo chiede prima. Loro perché aspettano che finisca tutto per fare l'inaugurazione di tutto quanto. Ho capito, ma una bella notizia come questa, sì, a me fa piacere sentirla, no? Certo. Questa è la notizia, però ecco, tutto questo che deve finire, non si sa quando finisce, però l'importante è iniziato, ormai deve finire per forza. E comunque le bocce continuano ad andare giù, che è una meraviglia, eccole, va un po'. Adesso ci stanno altri, questo è un altro ragazzino che fa la boccia.